Ragazzo, potresti cavare l'occhio a qualcuno con quelle cacchio di pale. Mi chiamo Fulton Greenwald e sto cercando un certo Ace Ventura. Nessun uomo qui porta con sé un'etichetta. Cosa? Ah sì, certo, niente nomi, giusto. Che stupido che sono. È americano. Siamo tutti figli della stessa forza di vita. Beh, sì, certo che lo siamo. Lui si china e parla con le chiappe. Ah, lui. Prego. Ce l'hai il pacco? Sì, ce l'ho qui in mezzo. È un po' ingombrante, ma io lo considero bagaglio a mano. Il pacchettino. Oh, che sbadatino. C'è qualcuno sull'ala. Qualche cosa. Scusi, cosa stava dicendo? Oh tu, cara City Bang Bang, in velocità ci porterai. Oh tu, cara City Bang Bang, gioia ed emozione ci darai. Cara City Bang Bang, l'ebbrezza tu ci... Cara City Bang Bang, l'ebbrezza tu ci dai! Tarchieggio perfetto! Che strano, non sembrava così doloroso quando l'ha fatto al cavallo. La pressione sul palmo della sua mano sinistra è del tipo che ci si procura cadendo da un'altezza di 1 metro e 1,5 metri. I piccoli residui di tonaco sulla punta della sua scarpa indicano un muratore negligente come colpevole. Il suo nuovo orologio, un'ottima imitazione di un orologio Cartier, è stato molto probabilmente acquistato al mercato nordafricano che tutti sanno risiede nel Qatar. E le mie abitudini lavorative? La macchia di pipì sui suoi pantaloni dimostra che lei è un uomo da singola scrollata, troppo occupato per la seconda fase, il dondolio. Un altro attivista, Meguai. Attivista, sì. Questo è attivista. Pipistrello? Quale pipistrello? Quello che siamo venuti a cercare qui, signor Ventura. Lei non ha mai parlato di un pipistrello? Che differenza fa? Lei non ha mai visto un pipistrello? Sono ripugnanti, senza vita, occhi piccoli e luccicanti, sempre con artigli, unghie nere, enormi ali schifose. Possono trasmetterti la rabbia. Sta dicendo che non vuole accettare il caso? No. Come essere di luce devo dimostrare compassione per tutti gli esseri senzienti. Però io non lo tocco. Grazie tante. Ciccia Wekuna. Salve, piacere di conoscervi. Ciccia al culo. Ehi, ti si vedono le palle. Ciccia al culo. Katu. Aga ankalu, mamana lui, akaga. Il capo dice che era sicuro che lei sarebbe venuto. Libia, wow. Cancamini, spazzacamin! Che sta a canta? Animalu! Ah, il capo dice di non aver capito il dialetto che lei sta usando. Digli che sono felice di conoscerlo e che il suo... pipistrello è come se fosse già qui. Strelu, prestu, ritornelu! Scatar! Ah, per tutti i nomi pare proprio che lei sia molto simpatico al capo. Insomma, questo è un grande segno d'affetto nella tribù Kakati. Davvero? Tu mi piaci! Strafico? Io sì che sono molto popolare qui. Permettetemi di dimostrarmi il mio affetto. È il muco che ci lega nella sua vischiosità. Sikaka! Sikaka! Shakaka! No! Shiskaba! Shanshan! Shikago! No! No! Fuori, fuori, avanti!
avanti un altro provino di merda. Coraggio? Via! Ace! Non ha niente nei capelli. Niente. Esattamente. Era solo un'esercitazione. Non si preoccupi, sarò come una mosca nella parete. Una goccia di sale nell'oceano. Mi confonderò tra loro come una trasparentissima. Che ne so? Boh. No! Nessuno vuole giocare con me! Lo arresti! Non resti lì, lo arresti! Lei resta lì? Non viene qui? Resti lì.